Se già prima il Partito Democratico aveva manifestato la propria contrarietà al possibile trasferimento degli uffici regionali in Porto Vecchio, ora con l'emendamento presentato dalla Giunta alla finanziaria in discussione in questi giorni, che andrebbe a prestare 26 milioni al Comune per sistemare gli spazi, realizzare il trasferimento, rientrare dal prestito e ottenere due magazzini, la posizione dei Dem si fa ancora più critica riguardo l'operazione. Il consigliere regionale Francesco Russo vuole vederci chiaro. Mi sembra che si stia creando una situazione paradossale. Nei giorni scorsi abbiamo già espresso la nostra contrarietà al fatto che si spendano 100-150 milioni di euro per spostare alcuni uffici della regione in Porto Vecchio. Oggi salta fuori una novità che, se fosse confermata, e lo chiedo al presidente Fedriga, al sindaco di Piazza, sarebbe un mezzo scippo per Trieste. L'emendamento proposto dalla giunta regionale prevede infatti che la regione dia 26 milioni in 3 anni al comune di Trieste, ma come prestito, quindi facendosi ritornare, e in cambio chieda subito la proprietà di 2 tra i magazzini più pregiati di Porto Vecchio. Onestamente non si capisce come la cosa possa funzionare. Io ti prendo 2 magazzini di valore, ti anticipo dei soldi, ma poi te li chiedo indietro. C'è poi un altro aspetto. Una grossa percentuale dei proventi della futura vendita dei magazzini del Porto Vecchio andrebbe all'autorità portuale. Ma con questa operazione, rimarca Russo, non ci sarebbero vendite, quindi niente denari da redistribuire a titolo di investimento. La mia legge prevedeva che tutti i soldi ricevuti per i magazzini venduti andassero a investimenti nel porto nuovo di Trieste, per infrastrutture portuali. Se li regaliamo alla regione, quei soldi il porto li perde la possibilità di crescere Trieste. Allora, lo dico con grande chiarezza, si capisca bene cosa sta succedendo, ma noi siamo contrari allo spezzatino nel Porto Vecchio di Trieste e siamo contrari allo spostamento degli uffici della regione in Porto Vecchio.